Quell'uomo era vestito di nero, era come un'ombra, non l'ho visto ma poi era davanti a me. Oh papà dovevi essere qui, lo so che ci avresti protetto. Oh papà! Oh papà! Oh papà, non potevi proteggerci per sempre. Avrei voluto poterti dire addio. Oh papà! Sei sempre stato sfortunato Torg. Ci abbiamo messo tempo ad ingranare e proprio quando ce l'avamo quasi riusciti tutto è svanito. Non ci ha mai fatto del male, non di proposito. Anche quando ce l'avevi con il mondo intero hai continuato ad amare me e i ragazzi. Adesso è arrivato il momento di affrontare la rabbia che è dentro. Ricorda, io ti sono sempre accanto. Ricorda, io ti sono sempre accanto. Ricorda, io ti sono sempre accanto. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.